I 5 Stelle non sono, come la chiamate, il nano movimento della Michelin. I 5 Stelle sono idee che loro non hanno, sono idee vere, su cui noi lavoriamo da 5 anni. La prima stella è l'acqua pubblica. Allora vi dico questo, voi dovete combattere a Milano per far mettere nello statuto di Milano, come hanno fatto a Torino, i comitati, i cittadini, migliaia di cittadini hanno firmato, sono entrati nel comune di Torino e hanno imposto 2 righe nello statuto di Torino, che sta facendo scuola in tutti gli altri comuni. Le 2 righe sono: l'acqua è un bene pubblico, non si può commerciare, né comprare né vendere, perché è un diritto. È una società pubblica. E quando hanno fatto questa cosa nel comune di Torino, chi è uscito? È uscito Chiamparino del PD, è uscito l'ex sindacalista. Escono. Ecco perché noi ci vedono come un pugno nell'acqua, perché noi siamo i grandi conservatori. Cosa vogliamo fare? Le rivoluzioni. Sono loro che vogliono rivoluzionare il buon senso. L'acqua deve essere pubblica, ma è normale, capisce anche un bambino. Privatizzano i comuni, privatizzano le regioni e poi parli con Bersani che va in giro. Ma l'acqua chi è che la vuole privatizzare? Sono vermi fino in fondo. Dice, noi la lasciamo pubblica, facciamo l'SPA 51 pubblica, 49, sono malati di mente. E poi dicono, noi non abbiamo come pubblico il know-how per distribuirla, il nostro know-how per l'acqua la diamo a una grande azienda come Veolia, che ha il know-how, ha la tecnologia, noi non ce l'abbiamo. Ti sembra un discorso di buon senso, dici cazzo, come facciamo se ce l'hanno loro? Allora vedi, la Veolia francese, che distribuisce l'acqua in mezzo Sud America, dove ha fatto scoppiare almeno 3 o 4 rivoluzioni cittadine, dove sul contratto mette l'erogazione dell'energia e dell'acqua con le tessere prepagate perché possono farlo, sono privati, prima paghi poi ti erogano, non paghi stacco, mettono sul contratto che è un reato penale e la raccolta dell'acqua piovana, mettono sul contratto che se non paghi ti possono pignorare la casa e hanno fatto succedere l'ira di Dio, talmente forte la cosa che la Veolia francese è stata mandata a calci nel culo fuori dalla gestione dell'acqua di Parigi, perché oggi l'acqua di Parigi è acqua pubblica e si chiama Eau de Paris e hanno risparmiato 30 milioni di euro. L'acqua, fai una bistecca, ci hai messo dentro 6.000 litri, fai un'automobile, ci hai messo 400.000, fai un pantalone 4.000, un bicchiere da lanciata, 10 litri d'acqua, e dietro l'acqua e dietro qualsiasi cosa. Dio mio! Abbiamo un consumo di 285 litri pro capite di acqua potabile da 1,5 euro al metro cubo a testa. Un marocchino ce n'ha 28 litri, noi 285. E di questi 285, 70 litri li mandiamo nel gabinetto. Ecco che civiltà siamo fatti, che tecnologia, che fai pipì e butti dell'acqua pagata, potabile buona, e di butti 7 litri alla fine. 9 litri per il nostro oggetto, quando ci sono serbatorie, che impianti sotto i condomini, l'interno, le desiderati, gli attacchi alluviali, costano niente, hanno un motorino, un presostato, prendono l'acqua da pluviale, l'acqua piovana, e il primo lavaggio, chi entra in casa, il primo lavaggio della lavatrice lo fai con l'acqua piovana, lo scarico della lavatrice va nei gabinetti, e l'acqua che va nei gabinetti va nella fogna, e poi riprendi depurando l'acqua dei gabinetti della fogna, e poi irrigare. Questo è il ciclo virtuoso dell'acqua, quello che fanno nei paesi civili, in Olanda, in Danimarca, allora devi fare una cosa che è di nuovo un'altra nostra stella, come fare le cose. Bisogna sedersi lì e ripensarlo questo mondo è finito. L'economia ci darà una batosta che potrebbe essere anche una grande lezione. Parliamo della Grecia che sia fallita, Dio mio! La Grecia è fallita, noi abbiamo 4 volte il debito della Grecia, 4! Abbiamo il 30% di tutto il debito dell'Unione Europea, siamo noi in pericolo, non la Grecia! Abbiamo 1.200 miliardi di debito, il debito aumenta di 1 miliardo e mezzo.
di euro di interesse ogni 2 giorni. Guardate che le entrate dello Stato sono dividute del 5%, la disoccupazione giudiziaria è aumentata, e si è ridotta dell'8% nei dati dell'anno scorso, non dell'8%, dei dati stravolgenti dell'anno scorso. Il giudice del tesoro ha finalmente tirato fuori i dati del patrimonio dello Stato. Sapete di quanto è diminuito il patrimonio dello Stato? Quelle cose lì, di quanto è diminuito? Di 160 miliardi di euro. Il nostro patrimonio se ne va a 40 miliardi di euro l'anno. Il patrimonio diminuisce, le entrate diminuiscono, il debito cresce. Cosa pensate che succede? Cosa pensate che succede? Facciamo lo scudo fiscale? Facciamo lo scudo fiscale, la più grande porcata che potevamo fare è inventare per diminuire generale. Lo potevamo fare con gli Stati Uniti, nominativo al 20%, invece anonimo il 5%. E questo che cosa succede? Che cosa succede con questo? Che un imprenditore, lì ce ne saranno degli imprenditori, dei piccoli imprenditori, che hanno sempre fatto un lavoro nel sangue, che ci hanno pagato le tasse del 50% fino all'ultimo giorno, il loro componente si riduce solo col 5%, tu ci hai pagato il 50%, come fai a fare concorrenza leale in un paese così? Vuol dire che il piccolo imprenditore diventa un maltrattore, è così, perché per sopravvivere in questo caso devi fare il lavoratore. E poi a sinistra, Dio mio, c'era da andare a votare lo scudo fiscale, c'era da andare a votare e il PD non c'è andato, poteva cadere il governo, potevano far cadere Berlusconi e non sono andati a votare. 22 non ci sono andati. Perché? Io sono proprio sotto. Perché ve lo dico io, i soldi all'estero ce l'hanno anche loro. Dai, ascolta, mandami un messaggio, andiamo insieme. Preferisco Berlusconi perché è un nemico, vaffanculo, lo so. Qualsiasi cosa dice faccio il contrario. E penso dai, alle 8 sotto casa mia. Mi stanno sui coglioni i figli amici, quelli che fanno finta e poi ti pugnalano alle spalle. Come hanno fatto?